Bene, cominciamo, ci siamo? Sono bello? Ok, tutto a posto? Iniziamo. Allora ragazzi, nel video di oggi mettiamo alla prova il vostro italiano. Prendo 15 parole, 15 termini in italiano, in ordine di difficoltà crescente, dal livello B1 fino ad arrivare al livello C2, e vediamo di queste parole quante ne sapete. Quindi è un modo divertente per capire un po' anche qual è il vostro livello. Per chi non mi conosce, io sono Manuel e questo è Italiano Immersivo, il canale dove impari l'italiano in modo naturale, immergendoti nella lingua. E oggi ci immergiamo in questo bel gioco, in questo test sull'italiano. Iniziamo. Questo formato non l'ho mai fatto fino ad oggi, però è bello perché se voi avete seguito un po' i miei video, quelli sul metodo, capite bene che un video di questo tipo è adatto per fare in modo che il vostro cervello sia coinvolto e più il cervello è coinvolto nell'apprendimento e più impara. Quindi l'obiettivo non è tanto capire se sapete le parole di oggi, quello vabbè è un gioco, ma se non le sapete tanto meglio perché l'obiettivo è farvele imparare tramite una cosa divertente, perché quando il cervello è coinvolto appunto ricorda molto meglio le cose rispetto a impararle con quelle noiosissime e assolutamente inefficaci liste di vocaboli. Questo ve l'ho detto sempre ragazzi, non usate le liste di vocaboli. Ma arriviamo al video, arriviamo al nostro video di oggi e iniziamo dalla prima parola. Ah, no, aspettate, prima vi devo dare un piccolo disclaimer. Allora, in realtà non esistono parole B1, parole B2, no, parole C2, non esistono, cioè sì, in linea di massima le parole più utilizzate, quelle che trovate sempre, magari sono B1, quelle un po' più rare, che trovate un po' meno facilmente, un po' più letterarie, eccetera, possono essere C1, C2, ed è anche così che di solito vengono divise, però in realtà le parole in una lingua si imparano quando servono e ad esempio mi rendo conto io nell'inglese che magari non so alcune parole banalissime di utilizzo quotidiano, ma conosco delle parole magari più complicate che forse non sanno neanche gli inglesi o gli americani, che sono parole tecniche dei settori che seguo, essendo io un informatico, oppure ad esempio essendo io appassionato di falegnameria e fai da te, per cui sono iscritto a dei gruppi anche su Facebook di falegnameria americani e conosco magari tante parole tecniche che neanche un americano conosce, quindi la lingua non ha parole semplici o difficili, ha parole che si incontrano, che si usano e che quindi si memorizzano. Quindi ripeto, questo è un gioco ed è tutta un'approssimazione. Quindi, perché vi dico questo? Non demoralizzatevi se magari non conoscete una parola B1, classificata come B1, e quindi dite porco cane, pensavo di essere bravo, invece non conosco una parola B1. No, è normale. Iniziamo. Allora, come si chiamano tutti quegli oggetti, quegli oggettini che si mettono sui mobili, che si mettono sulle mensole, no? In casa solo per scopo decorativo, tutte quelle cose di cui, allora, mi verrebbe da dire le donne riempiono la casa, però oggi sapete che non si può più dire donne perché poi, oh Dio, no, non sono solo le donne, sono anche gli uomini, maschilista, no, le persone, diciamo così, mettono, però sono le donne, di solito sono le donne che riempiono la casa di questi oggetti odiosi, che non servono a niente, che servono solo per riempire tutti gli spazi vuoti della casa. Come si chiamano queste cose qui? Via il tempo, vi do 10 secondi. Sono i soprammobili, i soprammobili. Seconda parola, questa mi piace perché è particolare. Allora, come si fa in casa quando avete la luce accesa e dovete premere un bottone per far venire buio? Si dice, la parola è spegnere. E questa parola vi dicevo è bella, mi piace, perché in realtà dovete sapere che in alcune regioni d'Italia non dicono spegnere, ma dicono spengere, spengere. E spegnere, fra l'altro, è riferibile non solo alla luce, ma anche a tante altre cose, spegnere la televisione, spegnere il gas, spegnere qualsiasi cosa, qualsiasi apparecchiatura può essere accesa oppure spenta. Terza parola, sempre B1. Come si chiamano in italiano quegli edifici altissimi, altissimi, con tanti piani, alti, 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 che si trovano di solito in città, e che
sembrano arrivare addirittura fino in cima, sembrano arrivare fino al cielo, però no, vi ho già dato un indizio ragazzi, via il tempo. In italiano si chiamano grattacieli, grattacieli, il singolare grattacielo. Ecco un grattacielo, no? In italiano grattare vuol dire no, scratch, quindi grattano il cielo, no? Sembra che grattino il cielo da tanto sono alti, arrivano fino in cima. E quindi in italiano li chiamiamo grattacieli. Ma alziamo un pochino il livello ragazzi, passiamo al B2. La prossima parola è, attenzione, come si chiama in italiano, come si dice, quando un posto è strapieno di gente, una piazza con tantissima gente, oppure uno stadio tutto pieno di gente. Me ne sono andato dalla piazza perché era veramente troppo. La parola è affollata, affollata femminile, affollato maschile. La piazza era troppo affollata, allora me ne sono andato. Lo stadio era veramente affollato per il concerto di quel cantante. Affollato vuol dire pieno di gente, in italiano folla, la folla è la gente. Quando ci sono tante persone tutte insieme in una strada, in una piazza, sono la folla. E spesso in italiano la parola folla ha anche una connotazione leggermente negativa. Ad esempio, arrivò la polizia e riuscì a togliere il ladro dalla folla imbestialita. La folla imbestialita voleva assalire il ladro e arrivò la polizia e lo portò via. No? Un sinonimo simile, ad esempio, è la massa. Non seguire la massa, pensa col tuo cervello. Vedete, massa è tutta la massa delle persone, tutte le persone, non seguire gli altri. Altra parola B2. Allora, come si chiama quel contenitore dove si mettono tutte le cose che servono per fare i lavori in casa e che di solito si va a prendere quando io devo fare qualcosa in casa, vado a prendere questo contenitore e contiene il martello, il cacciaviti, la pinza, le viti, tutto quello che serve per fare i lavori. Ad esempio, non so, la mia ragazza mi chiede, vieni a riparare il lavandino che perde. E io dico, ok, vado a prendere la parola è la cassetta degli attrezzi, la cassetta degli attrezzi. È quella dove si mettono dentro tutti gli attrezzi. Le cose che servono per lavorare si chiamano attrezzi e si mettono nella cassetta degli attrezzi, che poi io prendo e me la porto in giro per andare a fare i miei lavori dove devo farli. Altra parola, questa potrà magari servirvi, quando siete in Italia, voi venite in Italia, siete al bar, ordinate una bibita, il barista vi porta un bel bicchierone con una bibita, voi fate per berla, ma non avete quella cosa che si usa per bere le bibite per succhiare. E allora voi dite al barista, scusi, mi può portare una. In italiano si chiama cannuccia, una cannuccia, che di solito sono o meglio erano di plastica, perché adesso ormai con le nuove leggi europee, eccetera, le stanno sostituendo con le cannucce di carta. Dice il barista, mi porta una cannuccia per favore? Bere con la cannuccia. Altra parola B2 che potrebbe tornarvi utile se venite in Italia, specialmente se andate al mare. Come si chiama quella sedia lunga che si utilizza per prendere il sole al mare, a bordo piscina, oppure in giardino per rilassarsi in estate, no? Che è lunga ed è quasi un lettino. Quella è una sdraio, una sdraio. Sdraio o anche lettino, lettino è un sinonimo.
Quindi se voi andate in spiaggia, se è una spiaggia libera, vi potete portare la vostra sdraio, oppure se non è una spiaggia libera ma è una spiaggia a pagamento, dovete andare a chiedere al gestore di poter avere una sdraio o appunto lettino. Allora ragazzi, come stiamo andando? Ne state indovinando un po'? Mi raccomando, dai. Allora, alziamo ancora un po' il livello, adesso passiamo al C1, e qui le cose si fanno difficili e si fanno interessanti. C1, attenzione. Allora, come diciamo in italiano, quando vogliamo fare qualcosa, ma poi succede qualcosa e non possiamo farla e dobbiamo farla un'altra volta, dobbiamo farla domani. A stasera dovevo fare palestra, però sono tornato tardi e quindi non ce la faccio stasera. Devo. La parola è rimandare. Stasera volevo fare palestra, ma sono tornato tardi e quindi ragazzi non posso, devo rimandare a domani. Rimandare. Altra parola di livello C1. Come si chiama in italiano una persona che è goffa, che si muove male, che fa sempre piccoli disastri? Ad esempio, ho assunto un collaboratore in prova, ma non ne ha azzeccata una, mi ha fatto disperare tutto il giorno, insomma, volevo assumerlo, ma non posso perché è veramente troppo. La parola è imbranato, imbranato, imbranato maschile o imbranata femminile. Volevo assumere quel collaboratore ma l'ho provato ed era veramente imbranato, era troppo imbranato, non l'ho potuto assumere. Altra parola C1, molto interessante. Immaginatevi questa scena, siamo al bar, un gruppo di amici, ci sono io, c'è la mia ragazza, ci sono i nostri amici, ci sono le sue amiche, e la situazione è divertente, però a un certo punto iniziano a litigare, la mia ragazza inizia a litigare con la sua amica, iniziano a volare parole e la situazione all'improvviso si fa pesante, si fa cupa, tutti sono con il muso lungo, si dice in italiano, no? Quando si litiga e poi non ci si guarda, e poi no, situazione pesante. E a un certo punto io faccio una battuta simpatica, no? Faccio una battuta per sdrammatizzare, cioè quando c'è una situazione tesa, cupa, seria, fare una battuta per sdrammatizzare, sdrammatizzare vuol dire togliere un po' di quel dramma che c'è, no? Che si è creato, quindi rallegrare di nuovo la situazione. Quindi, bella questa parola, sdrammatizzare. Altra parola C1, questa è difficile perché è una di quelle parole che normalmente gli stranieri non sentono mai dire. Avete presente la macchina, l'automobile, l'auto? Ok, automobile lo conoscete di sicuro come termine, però probabilmente non tutti sapete come si chiama il vetro che c'è davanti, quello che vi protegge dal vento quando andate in auto, il vetro dalla parte davanti della macchina. Come si chiama? È il. La parola è parabrezza, tutto attaccato, tutto insieme. Parabrezza, parabrezza. E infatti esiste anche il verbo parare in italiano, no? Parare vuol dire difendersi da qualcosa, parare un colpo, ad esempio. Ed esiste anche il termine brezza. Questo, se seguite i vlog, ve l'ho spiegato bene nel vlog del 2 giugno, me lo ricordo, in cui vi spiegavo la differenza fra vento, venticello o brezza. La brezza è una sorta di venticello, no? E quindi para brezza, che vi ripara dal vento. Oh ragazzi, siamo arrivati al C2, Siamo arrivati al C2, qui siamo sull'Olimpo, Se le avete indovinate tutte fino a qua siete veramente dei pro.
Adesso vediamo col C2 come ve la cavate. Prima parola C2, attenzione. Come si chiama? Un trucco furbo che io metto in atto per riuscire a ottenere qualcosa. Era veramente difficile, ma sono riuscito a cavarmela con uno stratagemma. Stratagemma. La situazione era veramente difficile, ma sono riuscito a cavarmela con uno stratagemma. E spesso la parola stratagemma viene utilizzata con il verbo adottare, adottare uno stratagemma. Ad esempio, quel cane era in pericolo e non riuscivamo a prenderlo perché era spaventato, ma siamo riusciti a metterlo in salvo adottando uno stratagemma. Con uno stratagemma, adottando vuol dire mettendo in pratica uno stratagemma. Stratagemma. Altra parola C2. Come si chiamano quei dischi che hanno tutti i denti, quei dischi dentati? Avete presente le macchine che all'interno hanno tutti quei dischi dentati che si incastrano e che girano? No? Come in quel famoso film di Charlie Chaplin, se ve lo ricordate. Oppure al giorno d'oggi era presente l'icona delle opzioni sul telefonino o in molti software. Come si chiama? È un ingranaggio, un ingranaggio. Le macchine all'interno contengono ingranaggi che ruotano. Il simbolo delle opzioni spesso è rappresentato da un ingranaggio. Ingranaggio. E in italiano esiste anche la parola simile, il verbo ingranare. Ad esempio, quando in automobile inserisco una marcia, dico ingranare la marcia, ingranare. Oppure un modo di dire, sì, al lavoro nuovo sono lì da pochi giorni, mi sto già trovando bene, sto già ingranando, perché in modo metaforico, simbolico, no? Ingranare vuol dire iniziare a far muovere le cose, come gli ingranaggi che fanno muovere una macchina, no? Un'altra parola C2, anche questa è una parola molto estiva, visto che siamo in estate, questa è una parola che vi può tornare utile. Se venite in Italia, fa caldo, siete fuori, non c'è aria condizionata, avete bisogno di farvi un po' di aria, come si chiama quell'oggetto che si apre e che fate così, sventolate per farvi aria? Quello è un ventaglio, è un ventaglio. Spesso in giro per la strada in estate vedete le signore, di solito sono le donne che utilizzano il ventaglio. Non è che sia necessariamente un accessorio prettamente femminile, prettamente, bello questo avverbio, prettamente vuol dire esclusivamente, specificatamente. Però in realtà sono quasi solo le donne di solito che vedete col ventaglio, è un accessorio considerato molto femminile. E quindi col ventaglio vi fate aria, ventaglio. Allora ragazzi, siamo arrivati all'ultima parola C2. Mi raccomando, se siete arrivati fino a qui e le avete indovinate tutte, vi manca una sola parola alla perfezione, una sola parola per essere gli dei dell'Olimpo dell'italiano. Mi raccomando, se siete arrivati fino a qui non sbagliatemi questa. Allora, questa è una parola che mi piace molto perché mi ricorda molto la mia infanzia. Come si chiama? Quell'oggetto, quell'accessorio che si utilizza in giardino o che utilizzano ad esempio i muratori, che ha una sola ruota, ha due manici e di solito si carica, si mette la terra, si mette la sabbia e poi la si solleva e la si sposta, la si porta in giro per spostare appunto queste cose. È una carriola. In italiano si chiama carriola
E dicevo che mi piace molto, ricordo la mia infanzia, perché mi ricordo che quando ero piccolo mio papà mi metteva nella carriola in giardino e poi mi portava in giro con la carriola e era divertentissimo. Quindi è una cosa che mi ricordo sempre quando ero piccolino e giocavo con mio papà in giardino. La carriola. Quindi ragazzi, non vi resta che farmi sapere nei commenti com'è andata, quante parole avete indovinato. Se ne avete indovinate molte, ottimo. Se ne avete indovinate poche, non preoccupatevi. Quelle che non sapevate, oggi le avete imparate e andate avanti così che vedrete che ne faremo ancora di questi video e la prossima volta andrà sicuramente ancora meglio. Quindi ragazzi, ciao e alla prossima!